Quelle due devono litigare sempre per la stessa detta E' caduto il cordone umbilicale Non lo farò cogliere Flora che ora ho pulito il lettino La pappa ancora No, il cordone voglio togliere Il cordone umbilicale che è caduto Eccolo qua E fa a me Che buona E' buona Flora Bello, non ti scomodare Molina Ora ti porto il resto, i crocchi Ma sempre che litigano Perché una sola detta esiste, è possibile Niente, in fondo hanno difficoltà Vado e si stanno ammazzando L'ospedale Vado e si stanno ammazzando